Wish you were here, diamante acceso dalla follia del cuore, mi restano la musica e il soffio, sradicare la memoria di me e con essa il tempo e lo spazio, inrotta all'immanente altrove, dove splendi tra le pauti della mia anima, lunghe così. Stella, quando porti gli occhi di lato, scossa di impertinente fremito, allora prego l'angelo della tregua, al tuo cuore di copetali di rosa stringo la tua anima, che porto con me, Stella, lungo i viali dell'altrove, a recitare un suono diverso, sveglio d'estate e gravido incanto, intonato all'intatta risorsa della feconda tua grazia. In procinto d'alba stridono stelle, riverso incontaminato moto ridonda sprazirosa, tu dormi bianca, sospesi fianchi al mio sguardo, ebro di fuoco, io rimesto al vento la mia pelle, nuda sapida del tuo sale. Il diverso è un ruoloondo di stelle. Il diverso è un ruolo di stelle, il diverso è un ruolo di stelle, ma come compara